Un mare di gente, afflutti disordinati, se riversato nelle piazze, nelle strade e nei sobborghi, e tutto un gran vociare che gela il sangue come uno scricchiolio di ossa rotte, non si può volere pensare nel frastuono assordante, nell'odore di calca, c'è aria di festa. Appartiene al suo sorriso l'ansia dell'uomo che muore, al suo sguardo confuso chiede un po' d'attenzione, alle sue labbra di rosso corallo, un ingenuo abbandono, vuol sentire sul petto il suo respiro affannoso, è un uomo che muore. Fiore di campo nasce sul grembo della terra nera, fiore di campo cresce odoroso di fresca rugiada, fiore di campo muore sciogliendo sulla terra, gli umori segreti. È triste non aver fame, di sera all'osteria, e vedere nel fumo dei fagioli caldi, il suo volto smarrito. E venne a noi un adolescente, dagli occhi trasparenti e dalle labbra carnose, alla nostra giovinezza, consunta nel paese e nei bordelli. non disse una parola, né fece gesto alcuno. Questo suo silenzio e questa sua immobilità hanno aperto una ferita mortale nella nostra consunta giovinezza. Nessuno ci vendicherà. La nostra pena non ha testimoni. Lunga è la notte, e senza tempo, il cielo gonfio di pioggia non consente agli occhi di vedere le stelle. Non sarà il gelido vento a riportare la luce, né il canto del gallo, né il pianto di un bimbo. Troppo lunga è la notte, senza tempo, infinita. Passeggio per i campi, con il cuore sospeso nel sole. Il pensiero, avvolto a spirale, ricerca il cuore della nebbia. Seduto se ne stava, e silenzioso, stretto a tenaglia tra il cielo e la terra, e gli occhi vuoti, fissi nell'abisso. Fresco era il mattino, e odoroso di crisantemi. Ricordo soltanto il suo viso, violaceo e fisso nel vuoto. Il pianto delle donne, il singhiozzo della campana. È una voce amica, è andato in paradiso a giocare con gli angeli. Tornerà presto, e giocherà a lungo con te. Stormo d'ali contro il sole, capitombolo nel vuoto, desiderio, erezione, masturbazione, orgasmo, strade silenziose, volti rassegnati. La notte inghiotte la città. Il cuore batte con l'orologio, il cervello pulsa nella strada. Amore e odio, pianto e riso, un'automobile confonde tutto, vuoto assoluto, era di passaggio. Sulla strada bagnata di pioggia, si riflette con grigio bagliore la luce di una lampada stanca, e tutto intorno è silenzio. Nubi di fiato rappreso s'addenzano sugli occhi, in uno strano scorrere di ombre e di ricordi. Una festa, un frusciare di gonne, uno sguardo, due occhi di rugiada, un sorriso, un nome di donna. Amore non ne avremo. I miei occhi giacciono in fondo al mare, nel cuore delle alghe e dei coralli. I miei occhi giacciono in fondo al mare.